Ultimamente qualcosa ha attirato la nostra attenzione. La faccenda dell'attacco DOS a G-Inquisition. Jim Sterling, giornalista e youtuber, ha messo su una recensione pericolosissima e lo ha fatto prendendo in esame un titolo che, Madonna santa, non lo puoi toccare se non muori. Stiamo parlando di Zelda Breath of the Wild. Com'è andata? Niente, sto Jim Sterling fa una recensione del gioco, spiega cosa gli piace e cosa non gli piace, dice chiaramente che il gioco è un buon gioco e che ha tantissimi punti di forza. E alla fine mette un 7 su 10 a Zelda Breath of the Wild, perché lui non ha gradito in particolar modo la gestione delle armi, i dungeon puzzle, che per lui rompono fin troppo il ritmo del gioco, e poi non ha gradito il damage output di alcuni nemici, mezzo piuttosto basso di aumentare il livello di sfida, secondo lui. In questo frangente non manca di bacchettare anche Dark Souls per questa caratteristica piuttosto triste, da noi riscontrata soprattutto in Dark Souls 2, se proprio non vogliamo fare di tutt'erba un fascio. Ma in cosa ha ragione Jim Sterling e in cosa ha torto? Beh, in tutto e in niente. Nel senso che forse la volontà di inserire dei dungeon in un gioco aperto non è proprio così geniale, soprattutto se il mondo è così figo e ricco di cose belle da fare. Ma ci sono cascati tutti, Horizon Zero Dawn compreso, e alla fine sono dungeon in tutti e due i casi, che si chiamino calderoni, scantinati, cazza fa, sono dungeon, ovvero aree di gioco delimitate in cui superare una sfida per ottenere ricompense. Può dar fastidio, come no, è solo questione di gusti e soprattutto di aspettative. La gestione delle armi è fottutamente frustrante che si rompano così facilmente. Cazzo sì, ma se procurarsene delle nuove apre uno spiraglio all'avventura e spinge il giocatore a esplorare, non è anche una cosa positiva? Certo che sì, ma non è così per tutti. Per Sterling e magari per molti altri che non hanno la sua stessa visibilità, è così. E anche noi potremmo metterci un bel ricarico, perché in un gioco in cui si caccia per ottenere risorse e dove il mondo mette volutamente a disposizione una fauna ricca e combattiva, non si può vedere che mentre insegui un cervo quello scompare nel nulla. Fa cagare a spruzzo. E se sto mondo vivo esiste in merito a una maggior profondità di gameplay, errori di questo tipo sono estremamente frustranti, soprattutto se compromettono il reperimento di oggetti importanti o se vanificano un'intera sequenza di caccia, lasciando il giocatore con un pugno di mosche e la sensazione di aver solo perso tempo. Solo che questo aspetto tecnico qui è inoppugnabile, mentre per le cose che dice Sterling può giustamente entrare in gioco il gusto personale. Su questa cosa chiunque, fanboy o no, dovrebbe tacere però, sul cervo che scompare, te devi sta zitto e devi annuire. E lo stesso si può dire per i cali di frame rate, che si presentano su un titolo che è un'esclusiva e che, se godute in modalità casalinga, cioè connettendo la Switch al televisore, sono ancora più evidenti. E ancora, la risposta un po' a minchia dei Joy-Con in alcune sequenze di gioco sono proprio problemi tecnici, non di game design, ma fanno comunque parte del prodotto, che in ogni caso, a voler essere spietati, non dovrebbe mai prendere un 10 su 10, se consideriamo il 10 su 10 come perfezione oggettiva. Poi che noi stessi abbiamo premiato il gioco con un votone clamoroso è solo la riprova che siamo tranquillamente in grado di passare sopra certe mancanze, se il titolo eccelle in altri aspetti, ovviamente. Ma questo non significa che non esistano dei punti deboli, perché ce ne sono, eppure tanti. E per qualcuno potrebbero essere fastidiosi, per qualcuno potrebbero essere addirittura invisibili, che ne sai. Ma sapete una cosa? È giusto evidenziare i problemi, soggettivi o oggettivi che siano, perché l'utenza lì fuori è variegata e c'è da considerare che 1. Non tutti sono fan della saga e non sono legati al brand affettivamente. 2. Molti giocatori magari vengono dal PC e quindi subiscono in modo molto più doloroso i cali di frame rate rispetto a un console gamer che ci convive praticamente quotidianamente. E 3. La scala di valori cambia da persona a persona, lo abbiamo detto 1000 volte, la nostra scala di valori è molto anomala rispetto a quella di molte testate giornalistiche di settore o di altri youtubers come noi. Per noi un gioco, nell'ordine, deve avere questo. 1. Comandi di gioco responsivi e buon feeling, perché i comandi sono il mezzo attraverso cui il giocatore interagisce con il mondo di gioco. Più sono curati e responsivi, più l'avventura è immediata, godibile e liscia, passateci il termine. Insomma, se hai un capolavoro con un pessimo sistema di controllo, capolavoro poi non è. 2.
gameplay solido e funzionale, ovvero un sistema di gioco che anche senza nessuna componente narrativa o di progressione sarebbe divertente e valido di per sé. Ci sono delle eccezioni naturalmente, giochi narrativi, avventure grafiche, ma di base, soprattutto con un titolo action, se non hai il gameplay, non hai un cazzo, letteralmente. 3. Buona narrazione, scorrevole e non invasiva. 4. Grafica. 5. Storia. Ogni punto è subordinato a quelli sottostanti. Non esiste un buon gameplay senza buoni comandi. Non ti godi la narrazione se il gameplay non ti spinge ad andare avanti. Della grafica ci fai sto cazzo se il titolo è ingiocabile e raccontato male. E senza tutto questo, una storia degna di nota starebbe meglio in un buon libro che in un videogame, giusto? Occhio, la narrazione è un paio di gradini sopra la storia come importanza, perché se una bella storia la racconti male, fa cagare lo stesso, mentre si può accettare una storia ben raccontata ma non proprio geniale, soprattutto in un gioco. Ecco perché questa è la nostra scala di valori ed ecco perché non siamo mai riusciti ad andare avanti su certi giochi, magari validi sotto tanti aspetti, ma deficitari nei primi due, in quelli che sono importanti per noi. E la nostra scala di valori, ma il punto è che per quanto ne sappiamo potrebbe anche essere la stessa di molti di voi. E allora onore a Sterling, perché non ha detto il gioco è una merda, ha spiegato per filo e per segno il perché non ha gradito alcune cose, dando modo al lettore di capire se siano difetti incisivi o meno dal suo punto di vista. Promuovere ciecamente un titolo solo perché è Zelda è da ritardati, sollevare perplessità è sintomatico di spirito critico o comunque di un certo tipo di sensibilità a certe meccaniche, ed è molto maturo riconoscere la validità di un prodotto buono pur rimanendo delusi da alcuni aspetti dell'opera. A me Horizon, narrativamente parlando, ha fatto cagare. Ore e ore di ologrammi che blaterano mentre tu sei in giro a spippolare file audio e di testo non sono esattamente quello che mi sarei aspettato come grande rivelazione. Avrei gradito una bella cutscene fatta come si deve, piuttosto che quello sterile bombardamento di informazioni senza possibilità di interazione. Ma sono gusti, i miei gusti. Magari a voi fa impazzire scoprire la trama in quel modo, che diavolo ne posso sapere io? Certo, quando ho studiato sceneggiatura mi hanno messo in guardia dall'usare lo spiegone in modo così brutale e asettico, ma se a voi piacesse, beh, probabilmente vi trovereste in disaccordo con me, ma di sicuro non provereste neanche lontanamente a danneggiarmi come persona solo perché non la penso come voi. E invece a sto disgraziato di Sterling è andata male, molto male, perché la gente si è incazzata così tanto da addossargli il sito. Per chi non lo sapesse, si tratta di sovraccaricare il sito di richieste in modo da mandarlo in tilt e sospenderne le funzionalità, provocando quindi dei disservizi. E il tutto è stato fatto al grido di "non te deve permettere di parlare male di Zelda" e di dargli un 7 su 10, che ricordiamo non è un voto basso neanche per scherzo. Sapete perché sembra basso? Perché negli ultimi anni quasi nessuno va mai sotto il 6. Oh, mai! Ma se si iniziassero a vedere dei bei 2, dei bei 3,5, quel 7 avrebbe ben altro aspetto. La verità è che ultimamente il criterio di valutazione è praticamente dal 6 al 10, quindi è un tot su 5, non un tot su 10, che poi è quello che facciamo noi, QDSS, e poi c'è la lode. Chi becca QDSS e lode ha praticamente fatto 5 su 5. Ma al di là di queste considerazioni, raga, un uomo punito per la sua opinione. Bello, civile, per nulla fanatico. Ma stiamo scherzando? A malapena capirei se si trattasse di un'opinione politica impopolare. Ma questo ha solo detto che il gioco gli sembra meno bello di quanto sembri a molti altri. E ha pure spiegato perché. Invece la gente che si è riversata in massa tipo flash mob per fargli un danno non ha spiegato un cazzo, l'ha fatto e basta. E occhio che Sterling non ha fatto danno a nessuno, non ha ritirato le copie di Zelda dalle case di questi pirla, non ha stuprato la principessa e non ha neanche pisciato sui pneumatici dei dirigenti Nintendo. Sapete cosa ha fatto? Ha abbassato la media. Questa è la colpa. Di colpo tutti gli psicopatici nintendari che gongolavano peggio delle ragazzine arrapate con DiCaprio quando Titanic vinse gli Oscar si sono ritrovati con la media del loro nuovo oggetto di culto rovinosamente ridotta a quella di un banale capolavoro. E Zelda merita di essere giocato in ginocchio sui ceci, porco due, con il cilicio stretto in vita e una corona di spine a cingere la fronte, secondo questi pazzi. In poche parole, che vadano a cagare, noi e voi lo sappiamo, non
esiste un prodotto perfetto e Zelda non fa eccezione. È un gran gioco e auguriamo a chiunque ami i videogiochi di provarlo e amarlo, perché al netto di alcuni problemi è davvero un giocone con i controcazzi. Ma è da 7? Boh, per noi no, ma non è per questo che escludiamo che là fuori possano esserci persone a cui fa letteralmente schifo.